Malori da caldo a Palazzo Ducale per alcuni dipendenti della Fondazione Musei Civici, costretti a lavorare giornate intere con temperature vicine, talvolta superiori ai 35 gradi. Il più celebre e frequentato Museo Veneziano, nell'anno del Signore 2017, è infatti ancora privo di un impianto di condizionamento. Gli episodi raccontati dalla CGIL puntano il dito contro quella che secondo il Movimento 5 Stelle è soltanto la punta di un iceberg. È una situazione semplicemente vergognosa, attacca la consigliera comunale Sara Visman. D'estate si è obbligati a tenere le finestre aperte e sopra le opere del Tintoretto e del Veronese sono stati installati dei dissuasori per i colombi. È imbarazzante da parte delle guide turistiche spiegare agli ospiti che stanno guardando le opere cosa servono questi dissuasori plurispillo che stanno sopra le stesse. In pratica sono quegli lunghi aghi che servono a tenere lontani i piccioni, perché questi ovviamente entrano e fanno i loro bisogni. Staranno lontani sì dal Tintoretto e dal Veronese, ma ovviamente non stanno lontani per tutto il resto della mobilia e tutto quello che c'è all'interno del palazzo. Un intervento di messa a norma sulla storica sede del potere della Serenissima dovrebbe essere eseguito nei prossimi mesi grazie ai 110 milioni in arrivo dal Patto per Venezia. Assurdo che si debbano aspettare questi finanziamenti per occuparsi di quella che doveva essere una priorità, incalza la Visman, soprattutto considerati gli incassi di Palazzo Ducale, che è di gran lunga il più frequentato dei musei veneziani. La tutela di quelle che sono le nostre bellezze sono sia la parte dell'edificio, ma anche chi ci lavora dentro deve essere tutelato e le condizioni di lavoro fanno sì che un dipendente felice dia anche un buon servizio alla cittadinanza e agli ospiti.